Stelle vicine. Non mi intendo del cielo, mi conosco costellazioni ogni tanto per caso. Una che so è la cintura d'orione. L'ho ritrovata subito in tre nei che hai tra seno e seno. Tre puntini in fila verticale che si inclinano, scendendo giù dalla parte del cuore. Se con la mano di sfiodo scommetto ti si intrespa la pelle, queste stelle le amo meglio che quelle del cielo, perché le posso toccare col dito, se tu permetti, e loro mi rispondono.